il vento batte micene lava il sangue di atreolo strappa brano a brano dalle fenditure delle rocce dalle commessure dell'opera quadrata dalle nostre mani che si bagnano della storia universale del tradimento e del delitto del fratello una storia che si racconta mille volte chiusa in circolo sotto la stretta delle mura ciclopiche micene è atreo e il suo sangue la maschera di agamennone grave di assassinio di morte cruda è l'archeologia che ti toglie il sonno che balugina oro dal ventre umido e nero della terra distrutto tutto il palazzo di agamennone e il suo tradimento e il suo assassinio sul ciglio del peloponneso il vento dominatore all'ingresso della tolos di clitemnestra il mio coccio geometrico ritorno per un argolide di verde monte e mare che ritaglia la linea di costa tra le luci che cominciano ad accendersi sulla tela della sera 31 agosto 2018 buona parte torna